Buongiorno Buongiorno Potrei avere un bicchiere d'acqua per cortesia Minerale? No grazie, normale, dal rubinetto Ecco grazie, basta così, grazie Me la macchia per cortesia, anzi faccio io Metto un po' di latte per mandare via quel saporaccio di cloro, capisce? Cloro? Ecco vedi, adesso non sa più di cloro Adesso sa di latte però, il latte senza zucchero non è buono Allora metto un po' di zucchero eh Adesso sarà molto meglio sicuramente, non mi piace il latte senza zucchero Adesso è perfetto, buonissimo Amico, bevi ed esci E quando ripassi da queste parti, è meglio che passi sull'altro marciapiede, chiaro? Chiarissimo, senz'altro, c'è un bar anche di là? Grazie, arrivederci Grazie